Il lato negativo è praticamente perché ancora vivo il ricordo e anche perché passa il tempo ma te lo ricordano gli altri. Il lato positivo è che è cambiata la legge. La legge è quella sulla legittima difesa. Graziano Stacchio, già titolare di un distributore di carburante a Ponte di Nanto, probabilmente non si sarebbe mai aspettato di entrare in un dibattito parlamentare. Invece il suo caso ha contribuito ad accendere una riflessione, sfociata poi in una riforma legislativa. Sono passati più di 4 anni dalla drammatica sparatoria di quella sera di febbraio, quando un comando di 5 uomini assaltò la gioielleria di Roberto Zancan. Soddisfa la nuova legge e sotto quali aspetti? Beh, mi soddisfa perché almeno è stato fatto qualcosa. Quella del risarcimento, togliere quello che si diceva e che è pensabile, era un'assicurazione, era come tutelare i delinquenti. Questo praticamente non c'è più, almeno lo sappiano, prima si sentivano tutelati. E sicuramente adesso devono pensarci di più, ecco, e poi un po' l'aumento delle pene, almeno finirà questa ecatombe di entrare nelle case altrui di notte. Ha sempre tenuto un profilo molto basso Graziano Stacchio e non è stato facile quando il suo è diventato un caso mediatico, giudiziario e politico di livello nazionale. Oggi al posto della gioielleria di Zancana c'è un sushi bar, le luci della ribalta si sono affievolite, lui è rimasto lo stesso. Penso di aver fatto la mia parte, io non ho aspirazioni politiche e neanche non mi interessa, per carità, però diciamo come nonno, come padre e come nonno, per dare un futuro migliore in una società più giusta, io ho sempre creduto nella giustizia.